Mi sta mangiando, aiuto Lasciavano lì, lasciavano lì Scendi, scendi subito, scendi Ma con l'attenzione, per favore con l'attenzione, piano piano Scendi piano piano per favore, ok? Scendi, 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 scendi Vieni che ti prendo io, ti prendo io, vieni, vieni, vieni Bravissimo Grazie, grazie Allora diamoci una calda Che si ha fatto, se prendeva un punto perdevo io Silenzio per favore Anna che mi stai stressando, ok? Non mi stressare perché poi inizio a urlare come Sirenead e sfascio tutto quanto Anna si sta prendendo molti libertà perché queste mappe le sta costruendo lei Anche oggi è stata lei E sta molto bene, bravissima E Alex è tentato di costruire un orologio a pendolo al centro per gelosia Però si sta trattenendo No, Cicco non lo sa No, Cicco non lo sa Cicco un po', poi ti racconto, poi ti racconto, lascia perdere Allora, per il momento io direi che possiamo iniziare Abbiamo i Lucky Block di Sirenead molto pericolosi da aprire Mamma mia, e non abbiamo cambiato le stanze E vabbè, non fa niente E poi da questa parte qui ci sono i mercanti di Sirenead Uno è il dottore che l'ha creato E l'altro è proprio un piccolo Sirenead E infine da quella parte di là c'è il signor Ender Sirenead Che vende l'armatura di Sirenead Vende l'armatura di Sirenead, è buonissima È bruttissima, te lo dico Vende l'armatura di Sirenead, è buonissima Siamo pronti? Allora, andiamocene noi nella B e voi nella A, va bene? Andiamo, andiamo Andiamo, andale Andale, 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 andale Ci siamo già, ci siamo già Io sono prontissimo, Lion Sono tutto in fuoco oggi, mamma mia È incredibile Ma tu non sai quel racconto che io ti devo fare? Prima di tutto dov'è? Eccoti Ecco questo, qui, infatti l'ho raccolta Non lo so io Allora, praticamente c'era Alex Nauz lì, no? Nella vanilla che fa Dice, oh, oh, Lion Mi ha detto di costruire il confessionale Tu sai che lui doveva costruire il confessionale? Sì, me lo ricordo, sì L'ha costruito Quando il signorino si è ingelosito Del fatto che Strecato aveva costruito quel pappagallo molto bello Hai presente, no? Quel bel pappagallo Sì, è bellissimo Quindi, sempre il signorino Ha eretto davanti al pappagallo Un orologio a pendolo gigante Che secondo lui doveva essere il confessionale Un orologio a pendolo Ma ha coperto il pappagallo? Ha coperto, glielo ho fatto togliere Però la sua giustificazione era Che praticamente l'orologio a pendolo C'entra con le confessioni Perché un orologio fermo Dice la verità due volte al giorno Cosa vuol dire? Perché girando, capito, le lancette non girano Però due volte al giorno Segnate davvero l'ora giusta Guarda, lascia perdere Ma non hai detto tu di fare a pendolo, vero? No, io gli ho detto che sono confessionale Mi giro e mi trovo questo orologio a pendolo colossale Lascia perdere Guarda, lascia perdere Lascia perdere Direi di iniziare ad aprire i blocchetti Ah! Un orologio Ma pensiamo Aia! Bob, tu viene neanche Ma allora, ma non è possibile Ma così non si può giocare però Dalla prima volta non fa bene così però No, guarda, mi sta camperando Ma sei morto anche tu Eh certo, sono morti tutti No, così però non si può Non si può così Ma un colpo e ti butta al bar questo Eh sì, ma è violentiva Poi ha la faccia di stare nero Ci penso io, resta lì Guarda, ma è brutto Guarda, ma è brutto Aspetta, ha picconato Via! Vieni da picconato Oh, guardi Quanto avevo battuto Quella è spada rottissima Mmm, spada super bebole No, no, no Un colpo basta Anche scarpini Scarpini pisellissimi Ma quel cavolo Non becchi nulla Ormai lo sai Non va bene che si è Eh sì Ah, no Dai, ma stai serzando Hai fatto apposta Cioè, dai Dai, tirami fuori Sì, sì Aspetta che ti butto la fune Dai, loro non sono mai morti E noi tutte le volte Secondo me Stai sfiga È finissima Secondo me c'è un inghippo Qualcuno manovra Manovra i lucky block Per farci avere a noi Le cose sfigate Sì, i nostri Sono tutti... No! No, sta bene È buono Stai bene Stai buono, è buono, è buono È buono No, non è buono È buono, è buono Si sta aprendo, vedi? Ok, ok, è buono No, non è vero No, dai No, vabbè, Cico Non giochiamo più Non giochiamo più Dai, non giochiamo più Tanto non fa Possiamo abbandonare Li facciamo la capo Sì, possiamo No, no Possiamo arrenderci Arrendiamoci Diciamo, guarda Pari e patta Basta così Basta la bianca Lanziamo e via All right Se non ne apriamo più Noi stiamo qui Lion, aiutano Non puoi manco più venire Pensa che è bello Prendi qualche blocchetto Oh, oh Sono morti anche loro Però, forse Oh, vedi Che alla fin fine Della fiera Qualcosa di buono Anche per No, no, Lion No, sei morto Sei morto Ok, meno male Guarda Io non ce la faccio più Cico Io non ce la faccio più Sto per sclerare Io te lo dico Devi rompere l'altro Non quel Eh, vedi No, Lion sopra Lion sopra Dai, no Di nuovo Basta Perché Io adesso mi metto a piangere Adesso Io adesso mi metto Io adesso Mi metto Io adesso Sto qui Fermo Guardo verso di te Tu guardi verso di me E ci mettiamo a piangere Ok Perché non è possibile No, no Proprio un pianto vero Con le lacrime Senza piangere Proprio zitti In lacrime Così, così Per dieci minuti Per dieci minuti di video Noi siamo qui fermi In lacrime Siamo morti Io quattro volte Tu solo due Perché sei rimasto lontano Sono qui Loro tre Ma allora Io ho capito che Sareneda è un sacco di spiscio Perché è cattivissimo Oltretutto Il signorino Però Santa Maria Mi sembra anche un pochino di sfiga Che ci sta dando Vieni qua Che finalmente Come facciamo Come faccio ad arrivare lì Per favore Fammi un ponticello Adesso Adesso Ecco, vedi Te lo faccio subito Questo è buono Questo è buono Un castello di slime block Questi qua sono perfetti Per costruire Io adesso li prendo E ti faccio il ponticello a te Perché io penso a te Non mi dimentico Ecco, ecco Guarda qui Adesso scoppia di nuovo Scoppia di nuovo Lo apro Perché questa volta Sono confidente Che dentro ci sarà Vedi Che figata Cosa c'è dentro Minerale Smeraldo Diamante Oro Di tutto Chi più ne ha Più me ne via Siamo tornati in pista Siamo tornati in pista Al 100% Puoi dirlo forte Allora A scapito di scazzate Che possiamo fare noi Perché magari ci distraiamo Noi dovremmo avere ancora La vittoria in pugno Prego Vieni qui Attento Posso prendere uno io Guarda Sono fortunato oggi Sono il fortunato Ma prego Fallo Prego Sentiti benvenuto Guarda qui Sì Pronto Ok un arco Bravo Non so cosa sia Ma è buono Lo posso prendere Tuttavia sì Mi sembra interessata Cos'è Un Siren Head Meno male che ho subito Stuccato senza La possibilità di intervenirmi Così No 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 dai Ecco qui Ok No ma mettiti a piangere subito Perché qua anche io Me lo metto a piangere Allora dentro insieme A cosa che abbiamo Spacchettato C'era anche un altro Zombie Siren Head Gli zombie Siren Head Sono differenti dagli zombie normali Perché ti urlano nelle orecchie Tu non li senti Voi non li sentite bene Perché c'è il volume molto basso Ma loro praticamente Quando spavano Non fanno così Fanno Ti sei vicino Oh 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 Così alto Signora Le moni Le moni E tu Ti sconfondi E impazzisci e muori Lì c'è Cosa puoi fare No no dai dai Ancora basta No Scappa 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 Io sto bene Sono via Anche io Bene Perché Non è bene Non è bene Sì che è bene Perché oltre ciò Ho trovato anche un'arma Io dentro quella che blocco Cos'è Perché si illumina Perché è focosa Guarda qui Fa le fiamme pure Di Sene Provala subito Provala subito Su di me No la proviamo Su questa pecorina Dolly qui Ci penso io Aspetta Pecorina Via via Vabbè Le fiamme È il giusto Però Anche questa No no Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Se mori No sono caduto No vabbè Allora Ecco qui Come se Non mi dico E anche io Non pensavo Ci fosse il buco Dai Cicolo Allora vuoi farmi Perdere questa sfida Dillo Ma che tu sei caduto Con me Ma chi è l'altra squadra Chi c'è nell'altra squadra Scusa Dimmi Dimmi chi c'è C'è Alex e Anna Alex Alex Tu vuoi perdere Contro Alex Non voglio perdere Contro Alex Ma tutto si deciderà Alla fine Capito Adesso è solo un contorno Ok Spesso fa venire A piovere Tipo così Hai capito Come il Maledetto La tempesta E certo Infatti va levata Però io sono infuocato Quindi vorrei spegnermi Prima o poi Se è possibile Ok Ok Sei ancora infuocato Sempre infuocato C'è dell'acqua Devi darti fuoco di nuovo E mi sta a fare Quella cosa lì Mi sono spento My friend Mi sono spento È stato un lungo viaggio Ma finalmente sono asciutto E spento Pesci Torniamo in carrozzata Il cane Già Dai di nuovo Basta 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 Ce la faccio più Magari Ci hanno fatto qualche Ce l'ho sabotato Ci hanno fatto una macumba Questa è la macumba Ti ricordi le macumbe del killer Che veniva Ma questa è peggio Lo fate cinque Ti ricordi E poi È la macumba È la macumba È la macumba Se ve lo ricordate anche voi Scrivete Hashtag Io macumbo Nei commenti Dai ci macumbano tutti E stasera Se non volete ricevere una macumba Dalla strega Delle Hawaii Formosa Johanna Vi consiglio di venire in live Alle 19 Sul sito Viola LionVGF Live Trovate il link in descrizione E nel primo commento Altrimenti La macumba Della strega No dai Le macumba Io ne ho aperto Io ne ho aperto Uno Io uno Uno Mi sono permesso Di aprirne uno Uno piccolo Ne abbiamo aperti Cinque Cinque TNT Non è possibile Cos'è sta Oh Baby LionVGF È bellissimo Esplode No esplode Questo sicuramente No è buono lui È Baby LionVGF Di nuovo Dai vedi No è la che se La macumba di nuovo Basta Danza della pioggia Mi fa pure paura Vedere se hai reneato Lì con i suoi dentoni Aperti Si toglie da sola Un killer bunny No dai no No ce l'ho Io non ce l'ho Non ce l'ho più Io non ce l'ho più No Sono morto anch'io Non vuoi dire che tu Però almeno È killer bunny Mi ha killerato Ma basta però Perché non se ne può più Ne apriamo uno Ci permettiamo Di aprirne uno E questo killer bunny Mi l'ha ammazzato Dai vanna Due morti Tu nove Aspetta eh Ok l'ho ammazzato io Mamma mia Ok Adesso siamo in pista Adesso tutta è fortuna Mi immagino Ma siamo in pista In pistissima Oh esperienza È oro Fortunati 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 Ben fortunati Anche adesso di nuovo fortunati Aspetta che mi libero un po' Con l'inventario Due secondi Che se no Se magari ottengo oggetti prezioni No dai sei morto Non è niente Tutto ok Tutto ok Vado ancora un po' a fuoco Sto aspettando di spegnermi Però in teoria dovrei spegnermi Vado un attimo nella lava Sì ma però muori Lì muori Adesso ti dura ancora di più Mi sa No mi spengo Sicuramente adesso Vedi Sto proprio lì Per spegnermi Sì sì Ma sei lì Adesso un secondo Ecco qui Aspetta Ancora no Ma adesso proprio subito Ora mi sto per spegnere Vedi Ecco adesso ti spegne Ecco finalmente Stavo per morire Però va bene lo stesso Però va bene lo stesso L'importante è sempre E pur sempre crederci No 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 Questa è la cosa più pericolosa No invece fidati Un'altra spada di quelle buone Oh E a te Dai dai ecco qui No no Ce l'ho io Ce l'ho io Beh qui Pigliala Pigliala Sì ma gli averi Sono andati tutti a fuoco Lì giù Piglia sta spada Eh no me la vuole Non mi vuole prendere Sta spada Ok grazie Sì È molto buona Quella lì eh È molto buona Tutte le fogherelli Bellissime Possiamo usarla dopo Però noi come averi Da commerciare Io non so se tu hai qualcosa Ma io ho pochissimo Ho zero di roba io Cioè Zero Zero non è un bel numero Di roba da avere Secondo me È inesistente Proprio Non è neanche un numero Non hai neanche dei lingotti Di ferro Oro Diamanti Smeraldi Siamo solo morti Cioè Va bene magari morendo Ci dava qualcosa Ho pensato io Poteva succedere no La coppa del perdente supremo Ci dava perdente No allora cico Non dire No ecco Scava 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 Ok grazie Sto bene Sto bene Sto bene Però non sto trovando niente Non sto trovando niente Io sapevo che ci doveva essere Anche una bombazza Di serene ad qua in mezzo E non la sto tenendo io Questa bombazza Adesso La otteniamo adesso A sto giro Guarda il prossimo Via Così L'ho vista L'ho vista Hai visto la bombazza L'ho vista Aspetta Allora Aspetta a me Fermo Vai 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 Quanto vuoi eh Aspetta Eccola qui Mining TNT E' una bomba Tipo che dovrebbe scava No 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 Tutto bene Tutto bene Tutto bene Non bene Non bene Non bene Non bene Non bene Sali su Sali su Sali su Sali su No fermo Aspetta Del ferro Fermo Anch'io ho dei materiali Qua sopra Sono tantissimi Bravo prendi i materiali Anche tu Aspetta Ok calmati Pieno di cani Devo spingervi Un attimo per favore Scusate Ok Delivo Sì tutto bene Sto avendo averi Ok Ho un po' di averi Usciamo Vai vai Sali su Sali su Scava un altro blocchettino Così giusto per fortuna Sì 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 Tutto bene Andiamo Vieni con me Seguimi Seguimi Dobbiamo commerciare adesso Commerciamo subito Sì perché dobbiamo farci trovare preparati Ricordati c'è anche l'armatura Suprema Lo fanno già tutto No Tieni le cose Vieni qui dietro Ti do tutte le cosette Tieni Tieni Prendi queste Ok ho solo questo Mi dispiace Ok aspetta I lapislazzoli non servono a niente Neanche la nether star Oh mannaggia Mannaggia No no Vabbè Vabbè dai Quello che hai Era pur sempre meglio di niente Vieni ora Dobbiamo commerciare però No Alex Alex siamo Sì Alex Stai a sentire a me Chico Come cacchio ti chiami Chi diavolo sei Vai a cagare No no Abbiamo straperso Te lo dico io Abbiamo ancora Abbiamo ancora tempo Quanto ci manca ancora E beh il tempo c'è Il problema qui È tutto in un'altra questione Cioè il fatto che Stiamo essendo sfigatelli Proprio fino all'osso No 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 Adesso torniamo lì Solo fortuna Però ti dico Guarda che di risorse Non è che siamo così poveri Anzi ne abbiamo abbastanza Dimmi un po' Ma l'armatura però Ci serve tutta Come loro Aspetta allora Prima di tutto compriamo le armi E secondo me la migliore arma qui È il blaster shotgun Che mi sembra interessante Anche loro hanno quello Le ho visti Che lo stanno in mano Com'è fa male Com'è Tutta la vita tra di un cuore Ottimo Perfetto Allora tieni Questo blaster shotgun È per te anche le celle Col pazzi Per me Per me mi sa che prendo pure io quello Ciao Sei ci fincio Ma cosa vuoi Da che è successo Cosa volete Aspettate Avevo sbagliato stanza Volevo sapere se per caccia Come eravate messi Perché non avete neanche l'armatura Poverini Ce l'abbiamo in tasca Non ce l'abbiamo in tasca Però Però una Allora io ricordo No aspetta Non dire così Allora io ricordo Bene E intanto prendi l'elmetto Quello lì Rosa perché è stupido E ti ha dato quello lì Dell'armatura buona Grazie Lo sto capendo Allora Io mi ricordo Sono abbastanza sicura Che una volta Io ero in difficoltà E tu mi hai dato degli smeraldi Non siamo in difficoltà Sicuri Sicurissimi Non siamo in difficoltà Ce la fate a farvi tutto Alex Senda Uno che sta mangiando il prosciutto Ma si è tipo avvolto la faccia Nel prosciutto Non è vero Non faccio mai così E come andiamo anche tu In questo modo Ma come ti permetti Di dirmi Metti giù l'arma Ma mettiti giù L'orgoglio Che sei un pisello Siamo venuti qui Per sapere se avete bisogno Di aiuto Un pisellino Tutto Eh Pisellino Non ha bisogno di aiuto Ma no Nessuno ha bisogno di aiuto Nessuno di noi Ha bisogno di aiuto Guarda come ci stiamo Quindi non vi serve Qualche stack di smeraldo No Non vorrei mai Dell'aiuto io Non ho bisogno io Niente Va bene Io l'ho chiesto Non si può mai sapere Direttamente a posto Ok Ma attendiamo un attimo Che vi preparate Poi possiamo dare il via Solo qualche seguito Dovete sciacquare E poi ci prendiamo a cazzottare Sì Sì Sei antipatico anche a tua madre Ora te ne puoi andare Grazie Ciao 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 Fanno veramente stifo Ma io non ci serve aiuto Però io non lo voglio Il loro aiuto Ma neanche io lo voglio Il loro aiuto Infatti toh Guarda prendi questo Prendi questo Prendi questo E prendi i piedini Ti tieni questi qua Mamma mia Ma siamo già pronti Guarda Praticamente già pronti Allora io ho anche diverse spade Ne ho più di una Più il fucilone incredibilone Che non va sottovalutato Il fucilone incredibilone Guarda io sono tutto un fuoco Bisogna organizzarci però Bisogna fare una tattica qua Perché servono le tattiche in guerra Ok Allora secondo me La tattica che noi dobbiamo fare vincente È questa qui Prima di tutto Abbiamo delle mele d'oro supreme Che io ti do due E questa non ce ne hanno loro Eh non credo Non lo credo Non lo credo Ma tuttavia Abbiamo da recuperare Un ammontare di morti Pari a Allora noi siamo a 13 morti Loro sono a 8 Pari a 5 morti mi sa Oh ma che è successo Ma non lo so Ma cosa fai Ma sei impazzito Cos'è Non l'ho fatto niente io Te lo giuro È scoperto da solo dietro di te Infatti ho detto Ma cosa è successo Ma adesso ti devo sparare È l'urido prosciutto Ma com'è possibile No io non l'ho fatto niente Te lo giuro Ma in alto Ma che schifo fai Ho perduto quanto di cera rosa Mi vengono un sacco di analogie Veramente schifose Per definire come sei Ma anche tu sei così guarda No io sono molto più bello invece Guarda qua Tu sei molto più rosa Che bello che sono io Sono veramente bello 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 E dimmelo tu Io non lo so dimmelo L'album di figurine Mostri e misteri di Lion Che trovate in tutte le supreme edicole Andate lì Troppo bello E chiedete Yo edicolante Forniscimelo E poi tu prendete anche I pacchetti di figurine Che in ogni pacchetto di figurine C'è anche una card E dentro l'album Tu lo sai Certo che lo sai Perché te l'ho mandato anche a te Certo che lo so C'è la scatola Hai visto che c'è la scatola Questa è la card in questo caso Guardate è bella Dello zombie gigante Io l'ho fatta è bellissima Per conservare tutte le card È bellissima questa cosa Già che siete l'alibicola Poi Andate dall'alibicola E gli dite Oh io sono una persona Che non si fa mancare nulla Voglio anche il giga poster di Lion Scegliete quello che vi piace di più Siccome che sento un botto di esplosioni Sono bombardato Guarda ecco chi è la Andiamo a romperli Anzi rompiamoli già da adesso Perché quello è Alex A sfregio Usavo la mela Quando vuoi La sua cosa fa schifo Fa schifo sto coso Bisogna colpire da vicino Compro un'altra cosa No no Ormai questa abbiamo Però da vicino Hai capito Da vicino Noi ci buttiamo Ok Quando vuoi Metto la merina Sei brutto Ma se poi cominciassi o no Sì venite Forza Vieni Arriviamo Dobbiamo fare il nostro grido di battaglia Alex come era Non mi ricordo più Beh così Aù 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 Battaglia E venite però Forza aù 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 Battaglia Aiuto Suoca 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 Oh questa arma va veramente a cagare Fa veramente Giro non ti metto in avanti Cosa sei il pazzo Fa schifo Fa schifo star Ma aiuto Va veramente schifo Aspetta aspetta Eccolo eccolo l'imbecille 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 Non andare Non andare Pericolosissimo Nutriti della mela Mi sto baciando Ti hanno ucciso Sono caduto da solo nel buco Anche io sopporto Aspettate un attimo Stiamo avendo delle difficoltà tecniche qui Ok Perché purtroppo Io sono caduto Tra l'altro avevo super mela d'oro Super mega fighissima Comunque complimenti No Ce le hai anche tu Sì ce le abbiamo tutti E dai Ma noi non abbiamo ottenuto niente di speciale Stai Sparala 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 E' ingenua E' ingenua E' ingenua Mangi la mela d'oro Ce l'ho già la mela d'oro Dov'è l'altro Io ce l'ho Ce l'ho Ecco lo stuzzalo Stuzzalo nel posteriore Tagliale nel babamuri Bravo Attenta dov'è l'altro Dov'è l'altro Vieni dietro Vai la sparola Sparo vai vieni Aspetta io mi accanisco contro l'altro peone Succhia peone E' fortissimo l'altro peone Mamma mia Ma com'è fortissimo Com'è affatto a ucciderti Aiuto Non lo so Sto ria arrivando Stai zitto E' succhia peone To to Becca becca peone maledetto E' immortale questo peone maledetto Ma è possibile Lo prendo a spadate L'ho spadato Aspetta aspetta La bruciacchio La bruciacchio To Usiamo la spada è fortissima E' vero è molto meglio E' molto meglio Aiaia che dolore Ecco il peone Ecco il peone Gli vado Gli vado Gli vado Gli vado Gli vado Peone Non ti avvicinare E' forte E' forte E' forte il peone Guarda gli bruciamo tutti Sì guarda Allora fermi un attimo Allora Che succede? Anna Tu ti rendi conto che sono tipo tre minuti Che tu dici solo Pium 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 E cosa devo fare? No no Anna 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 Ti rendi conto che sono cinque minuti forse Erano tre prima Tre minuti Che tu dici Pium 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 Ma cosa sei? Deficiente? Non mi chiedere Oh Ma guarda che ci sono delle malattie compatibili con questa tua cosa di pium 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 No poi era fermo didattico State solo piangendo Fermo didattico Ma cosa sta dicendo questo scemo? Di guerra Ma vai a cagare Vi stiamo distruggendo Vi stiamo disintegrando Allora fermo Facciamo Purtroppo io sono morto un po' di volte tante Abbastanza devo dire Però sono anche confidente Che pium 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 Se avessimo continuato a combattere Tu avresti preso la banana Guarda ti brucio Ti brucio Questa cosa che brucia mi rompe il computer comunque È fortissimo Davvero? Allora non la faccio mai più Vabbè allora facciamo così Contiamo Arrenditi perché hai perso Siamo a 19 contro 8 e 5 Fa 13 se non sbaglio Quindi effettivamente Avete perso Aia Oh oh Tannimento Tannimento Oh Avevamo detto basta Avevamo detto basta Sì però aspetta perché lui lo ammazzo No No Vai giù tu Aiuto Chico No aiuto io Ammazzo Sperate questo succhioide Sto sparando Guarda come evita le cose Pezzo di merda No è ancora vivo È ancora vivo Ma che mi unisco anch'io eh Ma uccidiamolo per favore Oh Finalmente Ok molto bene Allora Basta finito siete contenti La squadra di Anna ha vinto E basta Siamo vinto No tu non hai vinto Tu sei perdente come al solito Dai zitto Dai zitto Dai invece Chico tu fai schifo un pochino No dai perché È un pochino No povero Dovremmo rimessere un po' le squadre Perché vedo che c'è una sbilanciata Lui porta fortuna eh Davvero Quando è con me non porta mai fortuna Comunque va bene lo stesso Per oggi ci fermiamo Da Lion E Anna chiaramente Il Lucky Block di Sirenead Che è molto sensuale come mostro Out Ciao